che buona, pur lasciala cercar. Che bella notte, è più chiara del giorno, sembra fatta per girandolo a caccia di ragazze. E tanto, ancora non sono due della notte, avrei voglia un po' di sapere com'è finito l'affare tra Leporello e Donna Elvira. Se gli ha avuto giudizio, ma chi vuole che io faccia un precipizio? E adesso, chi mi chiama? Non conosci il padrone? Ecco, così non conoscessi? Dove Firmo? Ah, siete voi? Scusate. Cos'è stato? Beh, faccio posta che voi quasi accoppato. Ebbene, non era questo un onore per te? Signor, perdono. Via, via, vieni qua. Vieni qua. Che belle cose ti leggio dir. Ma cosa fate qui? E dentro lo saprai. Diverse storielle che accadute mi sono, che partisti ti dirò l'altra volta. Or, la più bella ti vo' solo narrar. Non ne scalcerto. C'è dubbio? Una fanciulla bella, giovane, galante, per la strada incontrai. Le vado appresso, la prendo per la mano, oggi mi vuole. Dico poche parole, e la mi piglia sai per chi? Non lo so. Per Leporello. Per me? Per te. Va bene. Per la mano e stallora mi prende. Ancora meglio. Ma carezza, ma abbraccia. Caro mio Leporello, Leporello mio caro. Allora mi accorsi che era qualche tua bella. Oh, ma vedete. Venga, la approfitto. Non so come, mi riconosce, grida, sento gente, a fuggire mi metto, e pronto pronto per quel muretto in questo loco io monto. E mi dite la cosa con tale indifferenza? Perché no? Ma se fosse costei stata mia moglie? Vedi ancora! Yes, sir.